I Puglieni. Il fermento nella base spaziale pugliena è in costante aumento. Il nervosismo serpeggia tra le file. Il dubbio che un passo falso possa scatenare un conflitto tra civiltà interstellari spinge i nostri ipotetici visitatori a sollecitare un incontro con colui che credono essere, erroneamente, il capo del nostro pianeta. Il presidente piccione di mamma. A che punto siamo? Nulla, comandante. Accidenti, questo non è buono. Stiamo gravitando in questo sistema solare da troppo tempo. C'è il rischio che ci scoprano prima di un contatto. Continuate, continuate, continuate. Prima o poi riusciremo a generare un contatto con il loro piccione di mamma. Ma chi è? Ma che avventura è? Che cazzo di storia è? Pronto Luigi? Upa! Buongiorno! Pronto! Lala! Rido di sorte! Eh? Trumone! Upa! Upa! Pronto! A fa! A fa in culo! Eh? Upa! C'è il cazzo di mamma. Tu facci la bocchina? Sì, sì. Da, da. Sì. La cularotte di mamma. Sì, sì. Upa. Sì. Upa? Sì. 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 Spera che il problema faccia mele. Eh? Occhiamo l'occhio, apprezzamolo il finocchio. Oh! Uè, uè, uè. Ho capito, sei finocchio, ho capito. Uè, rocchio? Eh, sì, sì. Ma già, cazzo. No! Sto fegge da vincenze, tu? No, fegge da puttana. Eh, ma tu? Le sorda. Tu siate. Insieme. Cazzo? Sì, dimmi, dimmi. Gazzocchi di sorda. Sì. Città biva. Ue, città biva. Ue, città biva. Ue, città biv, città biv. Città stramorto, pu. Ma metti giù. Eh? Ah, tè io che città razzo. Ah, fangù. Ma che ti è munt. Saracchiello, tu? Ma come a te? Cacassotta. Ma perché? Dai, sono grandissima gurnutana E peghe da putcana Come mamma Sì, è sorda, sì, sì Bucchina Lecchina Buc, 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 bucchina A cacchia Opa A cacchia Opa, ci sono mamma Opa, ci sono mamma La, la, lava Sì, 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 sì Lava a culo di pecore Sì, sì Ti non cuore la pecore Lava a culo di pecore Sfangulacchiti a mosca Ma cacchia tu cazzo, bro Tu puoi stare un Strunz Strunz La fece il bocchino Mamma, te sei, la voglia Sorda pure Sì Tu, tu, mamma Sorda Che la tre puttana Decide stramolta Ma te lo mangi lo cazzo Ma te lo mangi lo cazzo Ma te lo mangi lo cazzo Quasi intelligente La ricerca del contatto Continua